Musica Stiamo entrando nel cuore della festa. Le stagionate delimitano la pista. La gente entra in piazza. La contraria che ha vinto l'ultimo palio fa il suo ingresso più prima. Zitti, zitti, piano, piano, chi faremo di burcà? E osu, dici! Ogni contrada ha un bellissimo corteo di canti e colori, di gioie e tensioni. In testa c'è sempre sua maestà. Il cavallo. Al suo fianco il barbaresco che lo accudisce come un figlio. Seguono il capitano e i fedelissimi. Dietro tutto il popolo contra daiolo. Entrano in piazza calpestando la terra e un turbine di emozioni invade i loro cuori. Speranze e paure si uniscono ed esplodono nei canti carichi di forza e impeto. Fin quando, salutati con amore fraterno, cavallo, fantino e capitano scompaiono dietro la porta di via delle miniere. La vita ora sembra sospesa in un'attesa infinita. I contraddaioli cantano, si raggruppano e prendono posto nei vari punti della piazza. Tra poco entreranno cavalli e fantino. Nell'aria si avverte già l'adrenalina, che accompagnerà la carriera per tutta la sua durata. Siamo venuti in piazza senza tante pretese attenti alle sorprese attenti alle sorprese e gran festa si farà. Siamo venuti in piazza senza tante pretese attenti alle sorprese e gran festa si farà.